Col cordite Ma questo è come, quanto sparano Fatto vendetta almeno Eh ma perché qua la gente ha lo spawn kill, è veramente facile Qua la gente ha lo spawn kill, è veramente easy Beh five man lo faccio Ho paura del segnale tattico di dove l'ha messo Sono i streak pre, cerco di fila Cora, guarda, guarda, guarda sto lag C'è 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 Tra poco C'è Mi chiami il mostro di Firenze vecchio, sono immortale Sono satan incarnato vecchio Vabbè te hai dietro e te ti trambazzo a me ovviamente Va bene, cioè Ma hanno ucciso finalmente, facendo 10-50 tirate Cioè, Frenchy, sono Dio, io te l'ho detto Cioè è Cioè è Sì